One Little Heart Beh direi E' comunque una cameriera Quindi almeno credo Nanoshi non metterle pressione Ah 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 Questo si era capito Nanoshi eh Ah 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 Sì, sì. Ehi, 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 ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. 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 Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi, ehi. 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 a a a a a a a a ha a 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 non solo yeah Ah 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 Mm-hmm Ehi Ehi Oh Ehi Ahaha Ah Oh Ah Oh Ah Hmm Eh Ah Hmm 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 Ah Hmm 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 Ah Hmm Ah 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 Hmm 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 Sì, sì, sì. o e ah e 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 no e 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 cos non me lo aspettavo devo farmi tutte le stanze? seriamente? ok vi prego non fatemi spaventare non fatemi spaventare non fatemi spaventare ok ok calmi no cazzo ok e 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 o e e ok Ok, quindi la ragazza. Sì, però non fatemele queste cose, mi spavento. Dalla ragazza. Xt. Ok. Che cosa diamine è? Ne. Let's... Ok. Chi bisogna cercare? Era vicino alla ragazza. Giuro che... Ma porca misericordia. Ma porca misericordia. Ok. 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 Faccio solo per Nanashi. Ok. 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 Non asci, no, no Io l'ho detto, sei ovunque Non asci, no, no Non asci, no, no Può darsi Non asci Non asci Non asci Non volevo schippare Perdono Non asci Non asci Non asci Non asci Non asci Io delle gonne le indosserei ben volentieri Non asci Ok Non asci Non asci